Bionde le sigarette messe al bando anche a Vicenza. Il comune ci pensa, l'amministrazione comunale ha sul tavolo, presentata dall'assessore all'ambiente Simona Siotto, una proposta ad hoc, ma prima di firmarla il sindaco Rucco vuole il parere della giunta su quella che al momento è un'ipotesi di intervento su aree pubbliche. Stiamo parlando di aree dove ci sono giochi per bambini, aree dove ci possono essere persone ammalate come all'esterno degli ospedali, all'esterno delle case di cura, piuttosto che le zone delle fermate del tram dove si creano degli assembramenti, oppure all'esterno delle scuole dove i ragazzi arrivano e spesso si fermano a fumare. Tutt'altra questione riguarda invece i plateatici di bar e ristoranti dove il primo cittadino non lascia dubbi. Non c'è al vaglio l'ipotesi dei plateatici. Nessuna azione coercitiva nei loro confronti, ma piuttosto l'apertura in merito di un dialogo costruttivo. Dedicare loro eventualmente degli interventi mirati che possano gestirsi con delle aree fumo su base volontaria. Una questione di salute pubblica, tanto più in questi tempi di pandemia, dove c'è chi fatica a tenere la mascherina e sembra vigere, come lo scorso fine settimana, un liberi tutti. È difficile porre un freno quando la gente può andare in certe zone, in certe aree. Si tratta di regolare le distanze, quindi di utilizzare le mascherine in maniera appunto molto puntuale e precisa, dalla quale non si deve sgarrare.